Le storie sono dentro di te. Il ricordo di mia madre da ragazza, il profumo dei suoi capelli, la voce che aveva quando ero bambino, era dentro di me. Tu potrai ascoltarmi, potrai guardarmi e sarò vero. Un momento che non ha precedenti, una rinascita, un dono. Siamo il risultato della nostra storia. Scopri l'infinita ricchezza della tua miniera interiore. Appropriati della tua conoscenza. Fanne dono a te stesso e lascialo a chi ami. Vivi anche tu la prima video esperienza creata intorno alla tua anima. Omnia Anima Mea. Visita il sito. Cambia la tua vita. Benvenuti a Roxy Bar, il luogo dove sentirsi a casa. Da Roxy Bar troverai tutto ciò di cui hai bisogno per una pausa speciale, dai nostri deliziosi panini gourmet alle fraganti piadine, fino alla nostra selezione di tè provenienti da tutto il mondo. A Roxy Bar non si tratta solo di cibo delizioso, ma di un'esperienza accogliente. È il posto dove puoi rilassarti, mangiare bene e sentirti come se fossi a casa tua. Roxy Bar, dove la buona compagnia e il buon cibo si incontrano. Vieni a trovarci oggi stesso. Sono Salvatore Mancuso, fisioterapista, osteopata e posturologo. Mi occupo del trattamento delle patologie muscolo-osteoarticolari, come lombalgie, cervicalgie e tendinopatie. Tratto tutte le patologie muscolo-osteoarticolari con evidenti risultati. Non aspettare, prendi un appuntamento. Il matrimonio è pura magia, ma non è quel tipo di magia. Non è quel giorno surreale in cui è tutto sistemato, perfetto, è totalmente imprevisto, è fatto di piccole cose, le risate con gli amici, le lacrime che scorrono attraversando sorrisi sinceri. È questa la vera magia che vogliamo raccontare. Sicania Pictures Wedding. È arrivato. Adesso non mi perderò più nei boschi. Aria pulita. Si parte. Cellulare. Ora come faccio a uscire dal bosco? Perso? Il mio GPS si è scaricato, non so più come raggiungere la macchina. Mi puoi aiutare? Certo. Seguimi. Scegli BasisNet. Efficienza e ricerca di frontiera per andare nella giusta direzione. Sicania Pictures, una casa di produzione video fondata da Riccardo Colmone, giovane videomaker che ha deciso di investire nella propria terra.
L'obiettivo del suo fondatore è quello di dar vita ad un polo artistico, per dar voce agli innumerevoli artisti del territorio e non solo, affinché si possa restituire il vero volto della Sicilia, libero dagli stereotipi, ribaltando paradigmi e cliché. Sicania Pictures, una casa di produzione video. Wow, che è perfetto per accamparmi. C'è linea. Vediamo se c'è una copia cartacea. Pazienza, farò senza. Non ci riesco. E ora che faccio? Posso aiutarti? Per caso sai montare una tenda da campeggio senza istruzioni? Prova con questa. Scegli Basisnet. Competenza ed esperienza per soluzioni su misura. Bene, anche per oggi obiettivo raggiunto. Eh sì, merito proprio un bel caffè. Grazie per aver scelto Umiai Caffè. Avvicinare carta o dispositivo per iniziare la transazione. La transazione è stata approvata. Scegli tra le opzioni che leggi sullo schermo. Caffè biologico lungo, grazie. Hai scelto un cappuccino in tazza grande. No. Confermi la richiesta. No, annulla. Selezione annullata. Cosa vuoi ordinare? Un caffè biologico lungo. Hai scelto un moccacino. No. Confermi la richiesta. No, annulla. Scegli tra le voci riportate sullo schermo. Cosa vuoi ordinare? Un caffè lungo. Hai scelto un cappuccino con schiuma di latte freddo. No. Confermi la scelta. No, stupida macchina, cosa devo fare per ordinare un caffè? Non toccare lo schermo, per favore. Ordina scegliendo uno degli articoli disponibili. Un caffè espresso. Hai scelto tè verde. No. Vuoi confermare la tua scelta? No, maledizione, ma che cosa ci vuole a fare un caffè semplice? Un caffè semplice ho chiesto e basta. Bastava solo chiederlo. Transazione eseguita correttamente. Grazie per aver scelto Umiai Caffè. Grazie.
Scegli una rete di intelligenze umane in sinergia. Scegli Basisnet. Human Impact. Le storie sono dentro di te. Il ricordo di mia madre da ragazza, il profumo dei suoi capelli, la voce che aveva quando ero bambino, era dentro di me. Tu potrai ascoltarmi, potrai guardarmi e sarò vero. Un momento che non ha precedenti, una rinascita, un dono. Siamo il risultato della nostra storia. Scopri l'infinita ricchezza della tua miniera interiore. Appropriati della tua conoscenza. Fanne dono a te stesso e lascialo a chi ami. Vivi anche tu la prima video esperienza creata intorno alla tua anima. Omnia Anima Mea. Visita il sito. Cambia la tua vita. Benvenuti a Roxy Bar, il luogo dove sentirsi a casa. Da Roxy Bar troverai tutto ciò di cui hai bisogno per una pausa speciale, dai nostri deliziosi panini gourmet alle fraganti vialini, fino alla nostra selezione di tè provenienti da tutto il mondo. A Roxy Bar non si tratta solo di cibo delizioso, ma di un'esperienza accogliente. È il posto dove puoi rilassarti, mangiare bene e sentirti come se fossi a casa tua. Roxy Bar, dove la buona compagnia e il buon cibo si incontrano. Vieni a trovarci oggi stesso. Sono Salvatore Mancuso, fisioterapista, osteopata e posturologo. Mi occupo del trattamento delle patologie muscolo-osteoarticolari, come lombalgie, cervicalgie e tendinopatie. Tratto tutte le patologie muscolo-osteoarticolari con evidenti risultati. Non aspettare, prendi un appuntamento. Il matrimonio è pura magia, ma non è quel tipo di magia. Non è quel giorno surreale in cui è tutto sistemato, perfetto, è totalmente imprevisto, è fatto di piccole cose. Le risate con gli amici, le lacrime che scorrono attraversando sorrisi sinceri. È questa la vera magia che vogliamo raccontare. Sicania Pictures Wedding. È arrivato. Adesso non mi perderò più nei boschi. Aria pulita. Si parte. Cellulare. Ora come faccio a uscire dal bosco? Perso? Il mio GPS si è scaricato, non so più come raggiungere la macchina. Mi puoi aiutare? Certo. Seguimi. Scegli Basisnet. Efficienza e ricerca di frontiera per andare nella giusta...
breve avranno inizio le rappresentazioni. A breve avranno inizio le rappresentazioni. Nell'ultima cena, Cristo si fa servo dei servi e s'appresta a lavare i piedi ai suoi fratelli, segno di divina umiltà. Poi si mette in preghiera per mostrare ai suoi discepoli l'ultimo eccesso del suo amore. Il pane si muta nel suo corpo, nel suo sangue il vino, ma ad un tratto, quasi sconvolto da tanta dolcezza, Giuda il traditore s'allontana da quel banchetto. L'ora propizia è ormai giunta. Panificio. Sì, maestro, qui venne il giovanetto, sulle spalle portando di limpid'acqua il vaso. Signor, ha gran piacere a scrivere il possessor di questo tetto la tua richiesta. È pronto, giungendo anche all'eccesso, t'offre la stanza
il cor, tutto se stesso. Ebbene, in questo dì io voglio l'alta legge vetusta adempire, miei diletti. Per compire tutti i detti di Mosè, dei profeti. Meco la Pasqua or voi, qui celebrar dovete. Ai vostri padri antichi, fuor del crudele Egitto, della già sciolta servitù molesta, l'anno a memoria è questa. Alzatevi e dal fianco raccogliete la veste. Ognuno in fretta di quest'agno si cibi. Or sedetevi e siegua la consueta cena. È già adempito quanto prescrisse a voi l'antico rito. Ora il nuovo s'adempia, è quel ch'ora d'oprio, con esempio fedele, senza dimora, pronti l'un l'altro, poi farete ancora. Recatemi quel vaso. Voglio seguire ancora quel gran prescritto costume dei vostradi, che in questo di solenne ognun si lavi. Si cominci da te, Pietro. Stendi in quell'acqua il tuo piede. Perché, maestro? Tu le mie piante, oimè, no che non degio. Che mai pensi? Che fai, dolce signore? Ah, che tremo e m'agghiaccio a tanto onore. Siedi, che il tempo poi ti farà noto il tutto. È vero, ma non lo permetto. Sai pur chi sono. Un vile, un rozzo pescatore. Vuoi di più, mio signore? Son peccatore. Ancor dunque, ritroso ai detti miei. Ma pensa chi tu sei. Non sia tua cura. Lascia il tutto compire. Maestro, come? Genuflessa d'Urreo. Non mi conosci. Meglio guardami in volto. Al piede mio non voglio umile un umanato Iddio. Soffia, caro, e senti.
Se rifiuti quest'atto, io ben ravviso che non vuoi far parte meco in paradiso. Oimè, che dici? Or questo no. Son pronto a quant'ora tu vuoi. Comanda, imponi, che obbedito sarai. Perdonami pur, lo so che rai. Lava non solo il piede, ma capo e mano. Non sia mai che da te resti lontano. Giuda. Giuda. Maestro. Alle tue piante. Questo lavagro sol non è bastante. Con lacrime d'amore, lavando il piede, vorrei lavarti il cuore. Lavami pur quanto ti piace. Conosco ben quest'umiltà fallace. Ah, Giuda, amato Giuda, lascia pur che al tuo piede umil baci imprimo. Infanta affanni, credo a tue lusinghe. Ah, non mi inganni. Riconosci, amico, la ruina, l'errore, al tuo danno, al periglio. Apri una volta l'inaccorto ciglio. Io con ardente affetto t'accolgo al mio seno, ti stringo al petto. Come cerca sedurmi a questi amblessi, debol mi vorrai. No, che son forte, né mutarmi potrà di stessa morte. Piangi al mio piede, col pianto altresì, ma non Giuda, ingannar tu potrai. Nemico, traditore, presto m'avrai. A sì tenero amore, qual resister potrà, barbaro core? La sorgiva dei pianti non posso trattener dagli occhi miei. Tu, che dei cieli sei il supremo fattore, come si umile, lavi piede ad un vile. Ah, lo conosco, ha tante prove e tante, che purtroppo dell'uomo sei reso amante. Quella storia dolente di mia morte innocente che da me udiste
Or compire si dovrà, o pechi o mora, ma si rende maggiore il mio tormento, c'un di voi sia l'autor del tradimento. Che discorsi son questi? Sono io, maestro. Parli di me, signor. Tu il diceste, Ah, forse è Piero il traditore. e sol colui che a questo vaso pria stende la man con voglia insana e ria. Oh, se noto mi fosse, i miei trasporti, chi potrebbe frenare? Tema l'indegno, il mio giusto furor, tutto il mio sdegno. Taci, Piero, e m'ascolta. Pria che il gallo, col canto 2 volte segni della notte il corso, vinto da vil timore, tu spergiuro sarai, tu mentitore. Pergiuro e mentitore. E come? Oh Dio! Caro maestro mio, teco fra più tormenti. Son pronto a lasciar la vita, il sangue, seppur dopo ne avrai. Io negarti, che dici? Ah, non pia mai. Corri dunque alla morte, ed io, con alma forte, resterò spettator dei tuoi dolori. Fa che io mura, Signor, pria che tu muori. Giacché morir de Gio, voglio dell'amor mio mostrar l'ultimo eccesso. In cibo vi darò tutto me stesso. Mio genitor, tu sai quanto mi costa l'uomo, quanto l'amai. Pria che venga il tuo regno, seco voglio restare. Questo mio corpo, dolce vita a lui sia, grato ristoro. E nel gran atto il tuo potere adoro. Si muti in corpo il pane. Si muti in sangue il vino. Ravvivate la fede. Questo pegno d'amore ogni altro eccede. Ecco, nascosti in questo vino e pane, il sangue, il corpo mio. Pane e vino non sono, ma sono il Dio. Voi cibatevi intanto di questa carne mia. Sovran mistero. Oh, somme arcane cose. Oh, cieco orrore. Oh, non udite ancor prova d'amore. Bevete pur del vero sangue mio. Che più ti resta il Dio? Che possiamo più sperare? Che mai potresti di più darci, o Signore? Oh, d'infinito amor, stupendo amore.
Oh divina dolcezza! Oh calice per me, vien d'amarezza. No, così afflitti e mesti, io non vi lascio, ma resti nella futura età questo mistero. Io vi eleggo ministri del corpo e sangue mio. Col sdegno, Dio, l'anima mi trafigge, il sel m'ancora. Non posso soffrire, farò che mora. Mi è noto il tuo disegno, vanne l'ire a sfogar l'odio e lo sdegno. Godete, sì, godete, o miei diletti, già mi parto da voi e al Padre mio ritorno. Egli vuol la mia morte, ma questa a voi darà felice sorte. Artisti, orsì ti posso libero favellare. Parea che il cuore, il respiro, il vigore perdea, tacendo a poco a poco. Suole spesso un gran fuoco estinguersi racchiuso. Rinvigorisce poi, se liberi, può dar gli aliti suoi.
Nazareno, giunse il tempo di far le mie vendette. Ma offendesti abbastanza. Speme, più non ti resta di sfogger l'ira mia. Sono i presagi tuoi, tutta follia. Pensa che son nemico, il mio oppressore tu sei, che degli oltraggi miei tu rimorso non hai. Traditor mi chiamasti e tal m'avrai. Ma dove, Giuda? Ah, ferma. Placa l'odio. Che fai? Al tuo Signore sarai perfido traditore. La costanza, la fede, il grado, il merito, la pietà, la clemenza, il rispetto, il dovere. Sarai fiero. Oh no! Muta pensiero! Ma qual sospetto? A vacillarmi forza. No! Non voglio i rimorsi ascoltare. Questa notte sarò sol per suo danno e per mio onore. Furia, mostro, nemico e traditore. Wow, qui è perfetto per accamparmi. C'è linea. Vediamo se c'è una copia cartacea. Pazienza, farò senza. Non ci riesco. E ora che faccio? Posso aiutarti? Per caso sai montare una tenda da campeggio senza istruzioni? Prova con questa. Scegli Basisnet. Competenza ed esperienza per soluzioni su misura.
Bene. Anche per oggi obiettivo raggiunto. Eh sì. Merito proprio un bel caffè. Grazie per aver scelto UMI Caffè. Avvicinare carta o dispositivo per iniziare la transazione. La transazione è stata approvata. Scegli tra le opzioni che leggi sullo schermo. Caffè biologico lungo, grazie. Hai scelto un cappuccino in tazza grande. No. Confermi la richiesta. No, annulla. Selezione annullata. Cosa vuoi ordinare? Un caffè biologico lungo. Hai scelto un moccacino. No. Confermi la richiesta. No, annulla. Scegli tra le voci riportate sullo schermo. Cosa vuoi ordinare? Un caffè lungo. Hai scelto un cappuccino con schiuma di latte freddo. No. Confermi la scelta. No, stupida macchina, cosa devo fare per ordinare un caffè? Non toccare lo schermo, per favore. Ordina scegliendo un... Soldati, amici, e che temete? Uno solo mal s'oppone a tentarmi. I suoi magici carmi, le basse note e le bestemmie orrende inutili saranno. Anzi, sopra di lui tutti cadranno. Lei sarà vostra preda. Io lo prometto e tanto adempirò. Già liete in volto, la vittoria vi leggo. Oggi rubelle, se ci assiste la sorte, cinto al fin si vedrà fra più ritorte. Ma fermate. Potrebbe in questa oscura notte deludervi e fuggir. Le sue sembianze porta nel viso ancora Giovanni suo cugino. A chi m'avvicino imprimerò di pace un finto bacio. Egli è Gesù. Questi legate voi, che forza più non hanno i detti suoi. Tanto adoprar vedrai. Seguitemi. Che fa? Giuda, dove vai? Ah, che un gelido orrore. Il piede m'arresta. Oh, troppo la mia colpa conosco. Esser Degio, traditore al mio maestro, il vero Dio. Parmi che già vacilla. Di che temi? Rispondi. In me timor. Seguimi pur. Ma qual rossore m'opprime d'intorno. Ben comprendo al fine che l'autore sarò di mie ruine. E torna a dubitar. Animo Giuda, che più indugi? Siam teco. Alle tue voglie questa squadra è soggetta. Non dubitar. Al monte i passi affretta. Sì,
Sì, venite. Ma no, fermate. Un grave moto al cuore. Io sento di pietà. Come potrei l'amicizia tradire? Che fallo il mio. Rendervi il mio signore. Noldeggio, addio. Non fuggirai, malcauto. Pensa alla fede giurata, le promesse, rammenta, al dovere, rifletti. Contraddirti ne detti è troppa debolezza. Questa incostanza tua è colpa e non virtù. Pensa, o Giuda, che tutto per la patria oggi conviene. Non risolvi? Che fai? O vieni al monte, o invece sua cadrai. Mora Gesù. Venite, venite. Sono risoluto già. Ma no, sentite, il mio peccato poi offese a segno. Ne sento la pena ancora nel petto. Troppo stolto sarei se posso vendicarmi. La vendetta obliassi così. Mora il maestro, sconsigliato. Che fai? Giuda, ove corri? Tempera lo sdegno. No, sdegnarmi devo. Mora. Ma come? Ogni rimorso d'un offeso corre l'ira di l'equa. Già tradirlo risolvo, ognuno mi segua. Seguiamo i passi suoi. È nostro il Nazareno. Felici noi.
Bene, anche per oggi obiettivo raggiunto. Eh sì, merito proprio un bel caffè. Grazie per aver scelto Umiai Caffè. Avvicinare carta o dispositivo per iniziare la transazione. La transazione è stata approvata. Scegli tra le opzioni che leggi sullo schermo. Caffè biologico lungo, grazie. Hai scelto un cappuccino in tazza grande. No. Confermi la richiesta. No, annulla. Selezione annullata. Cosa vuoi ordinare? Un caffè biologico lungo. Hai scelto un moccacino. No. Confermi la richiesta. No, annulla. Scegli tra le voci riportate sullo schermo. Cosa vuoi ordinare? Un caffè lungo. Hai scelto un cappuccino con schiuma di latte freddo. No. Confermi la scelta. No, stupida macchina, cosa devo fare per ordinare un caffè? Non toccare lo schermo, per favore. Ordina scegliendo uno degli articoli disponibili. Un caffè espresso. Hai scelto tè verde. No. Vuoi confermare la tua scelta? No, maledizione, ma che cosa ci vuole a fare un caffè semplice? Un caffè semplice ho chiesto e basta. Bastava solo chiederlo. Transazione eseguita correttamente. Grazie per aver scelto Umiai Caffè. Grazie. Scegli una rete di intelligenze umane in sinergia. Scegli Basisnet. Human Impact. Le storie sono dentro di te. Il ricordo di mia madre da ragazza, il profumo dei suoi capelli, la voce che aveva quando ero bambino, era dentro di me. Tu potrai ascoltarmi, potrai guardarmi e sarò vero. Un momento che non ha precedenti, una rinascita, un dono. Siamo il risultato della nostra storia. Scopri l'infinita ricchezza della tua miniera interiore. Appropriati della tua conoscenza. Fanne dono a te stesso e lascialo a chi ami. Vivi anche tu la prima video esperienza creata intorno alla tua anima. Omnia Anima Mea. Visita il sito. Cambia la tua vita. Benvenuti a Roxy Bar, il luogo dove sentirsi a casa. Da Roxy Bar troverai tutto ciò di cui hai bisogno per una pausa speciale, dai nostri deliziosi panini gourmet alle fraganti piadine, fino alla nostra selezione di tè provenienti da tutto il mondo. A Roxy Bar non si tratta solo di cibo delizioso, ma di un'esperienza accogliente. È il posto dove puoi rilassarti, mangiare bene e sentirti come se fossi a casa tua. Roxy Bar, dove la buona compagnia e il buon cibo si incontrano. Vieni a trovarci oggi stesso. Sono Salvatore Mancuso, fisioterapista, osteopata e posturologo. Mi occupo del trattamento delle patologie muscolo-osteoarticolari, come lombalgie, cervicalgie e tendinopatie. Tratto tutte le patologie muscolo-osteoarticolari con evidenti risultati. Non aspettare, prendi un appuntamento. Il matrimonio è pura magia, ma non è quel tipo di magia. Non è quel giorno surreale in cui è tutto sistemato, perfetto, è totalmente imprevisto, è fatto di piccole cose. Le risate con gli amici, le lacrime che scorrono attraversando sorrisi sinceri. È questa la vera magia che vogliamo raccontare. Sicania Pictures Wedding.
È arrivato. Adesso non mi perderò più nei boschi. Aria pulita. Si parte. Cellulare. Ora come faccio a uscire dal bosco? Perso? Il mio GPS si è scaricato, non so più come raggiungere la macchina. Mi puoi aiutare? Certo. Seguimi. Scegli Basisnet. Efficienza e ricerca di frontiera per andare nella giusta direzione. Sicania Pictures, una casa di produzione video fondata da Riccardo Colmone, giovane videomaker che ha deciso di investire nella propria terra. L'obiettivo del suo fondatore è quello di dar vita ad un polo artistico, per dar voce agli innumerevoli artisti del territorio e non solo, affinché si possa restituire il vero volto della Sicilia, libero dagli stereotipi, ribaltando paradigmi e cliché. Sicania Pictures, una casa di produzione video. Wow, che è perfetto per accamparmi. C'è linea. Vediamo se c'è una copia cartacea. Pazienza. Farò senza. Non ci riesco. E ora che faccio? Posso aiutarti? Per caso sai montare una tenda da campeggio senza istruzioni? Prova con questa. Scegli Basisnet. Competenza ed esperienza per soluzioni su misura.
Bene, anche per oggi obiettivo raggiunto. Eh sì, merito proprio un bel caffè. Grazie per aver scelto Umiai Caffè. Avvicinare carta o dispositivo per iniziare la transazione. La transazione è stata approvata. Senza alcun appoggio e conforto da parte dei suoi discepoli, Cristo piange lacrime di sangue e al Padre suo chiede la liberazione da questo calice amaro, ma s'abbandona totalmente alla volontà del Padre. Il tuo volere e non il mio s'adempia. Egli è pronto. Giunge allora Giuda, seguito da alcuni soldati, e con simulato bacio sigilla il suo tradimento. Nume eterno, la morte è già vicina al figlio tuo. Costante oggi l'attendo. Il sangue tutto voglio versare, se tu lo vuoi. Ma i discepoli ancora stanno in preda al sonno. Amici, un'ora non potete vegliare. È già vicino l'ingrato traditore. A Dee vegliate, e me coi prieghi al genitor drizzate. La mia cadente età, sempre a riposo, chiama le stanche membra. Oh Dio, non posso i lumi aprire, ma questo è sonno assai molesto. Maestro, alla tua voce vorrei destarmi orora, ma oh Dio, non posso ancora. Ai dolci cenni tuoi, Signor, eccomi intento, ma che sopir mi sensi, oror mi sento. Padre, l'acerba morte fa che inutil non sia, ma il sangue mio rechi vita al mortale. Ah, troppo peggio che il morir del tuo figlio, a molti ancora, è di maggior periglio. A sì fiero dolore io resister non posso. Eterno Iddio, ristoro ai miei martiri. Tu che il mio affanno miri, pensa a quanto è crudele questa agonia. Padre, pietà, ristoro. Fra tante angosce, io vengo meno e moro. Umanato, Signor. Perché sì mesto?
non affliggerti tanto. Frena dagli occhi il pianto. Il Padre vuole che paziente orbeva questo calice amaro. Tu, sostegno e riparo dell'uom esser volesti, ed uom anche ti festi. Or tu costante soffri la pena atroce che ti scegliesti dall'acerba croce. Al riscatto d'Adamo altro sangue non giova, è solo il tuo. Corri, che temi ormai, vittima e sacerdote esser dovrai. Come possibile fia? Questa morte soffrir, crudele ed empia, ma il tuo volere e non il mio s'adempia. All'incontro, fratelli, oggi vedrò se in voi regna zelo ed amore. Se fidi siete, scandalo non vi dia quanto vedrete. Al mio fianco ti voglio. È pronto il ferro, il braccio, il cuore. Ed io sono qual sempre su. Le mie prove farò sugli occhi tuoi. Qual suono, qual furore sode d'intorno. Tremo. Che avvenne mai? Che fiero giorno! Maestro, il ciel ti salvi. A che venisti, amico? Il tuo stupore. Io condanno, Signore. Mi indusse amore. Simulato bacio. Oggi il figlio dell'uomo empio Giude tradisci ed al tuo cuore l'atto indegno non porta alto spavento. O falso amico, o bacio, o tradimento. Ma voi dite, chi mai condandarmi cercate? Il Nazareno. Il Nazaren son io. Alzatevi dal suolo. Chi voi cercate? Il Nazaren Gesù. Quello son io. Fate di me quando il furor vi detta, ma i discepoli miei vo che in pace lasciate. Alla vendetta, su correte o soldati, il mago indegno, provi tutto il poter del vostro sdegno. Che sarai noi dolenti? Lasciatemi partire, spietatevi! Indietro, vili! Empio villano, ferma il piede! Dove verrai?
Resisti, resisti il fuoco! Cieli! Stelle! I dolori! Piero, che fai? Trattieni il ferro. L'audace vecchio! Mi colpì nell'orecchio! Non impedir l'alto voler del padre. L'ardire a queste squadre. Da me, da quello ancora oggi è concesso. Avrei pronte del cielo tutte le schiere, ma queste non cerch'io. Morire io voglio, e il vuole il padre mio. Maestro, hai troppo bello il cuore. Se così vuoi, già lascio il ferro e seguo i cenni tuoi. Quel soldato a me venga. Oh, quando il suo dolore m'affligge e spiace. Ecco sano l'orecchio, or vanne in pace. Strana magia! Fallace ingannatoria! Corri a morire! S'uccide il seduttore!
Ah, bene. Anche per oggi obiettivo raggiunto. Eh sì. Merito proprio un bel caffè. Grazie per aver scelto UmiAi Caffè. Avvicinare carta o dispositivo per iniziare la transazione. La transazione è stata approvata. Scegli tra le opzioni che leggi sullo schermo. Caffè biologico lungo, grazie. Hai scelto un cappuccino in tazza grande. No. Confermi la richiesta. No, annulla. Selezione annullata. Cosa vuoi ordinare? Un caffè biologico lungo. Hai scelto un moccacino. No. Confermi la richiesta. No, annulla. Scegli tra le voci riportate sullo schermo. Cosa vuoi ordinare? Un caffè lungo. Hai scelto un cappuccino con schiuma di latte freddo. No. Confermi la scelta. No, stupida macchina, cosa devo fare per ordinare un caffè? Non toccare lo schermo, per favore. Ordina scegliendo uno degli articoli disponibili. Un caffè espresso. Hai scelto tè verde. No. Vuoi confermare la tua scelta? No, maledizione, ma che cosa ci vuole a fare un caffè semplice? Un caffè semplice ho chiesto e basta. Bastava solo chiederlo. Transazione eseguita correttamente. Grazie per aver scelto UmiAi Caffè. Grazie. Scegli una rete di intelligenze umane in sinergia. Scegli Basisnet. Human Impact. Le storie sono dentro di te. Il ricordo di mia madre da ragazza, il profumo dei suoi capelli, la voce che aveva quando ero bambino, era dentro di me. Tu potrai ascoltarmi, potrai guardarmi e sarò vero. Un momento che non ha precedenti, una rinascita, un dono. Siamo il risultato della nostra storia. Scopri l'infinita ricchezza della tua miniera interiore. Appropriati della tua conoscenza. Fanne dono a te stesso e lascialo a chi ami. Vivi anche tu la prima video esperienza creata intorno alla tua anima. Omnia Anima Mea. Visita il sito. Cambia la tua vita. Benvenuti a Roxy Bar, il luogo dove sentirsi a casa. Da Roxy Bar troverai tutto ciò di cui hai bisogno per una pausa speciale, dai nostri deliziosi panini gourmet alle fraganti piadine, fino alla nostra selezione di tè provenienti da tutto il mondo. A Roxy Bar non si tratta solo di cibo delizioso, ma di un'esperienza accogliente. È il posto dove puoi rilassarti, mangiare bene e sentirti come se fosse a casa tua. Roxy Bar, dove la buona compagnia e il buon cibo si incontrano. Vieni a trovarci oggi stesso. Sono Salvatore Mancuso, fisioterapista, osteopata e posturologo. Mi occupo del trattamento delle patologie muscolo-osteoarticolari, come lombalgie, cervicalgie e tendinopatie. Tratto tutte le patologie muscolo-osteoarticolari con evidenti risultati. Non aspettare, prendi un appuntamento. Il matrimonio è pura magia, ma non è quel tipo di magia. Non è quel giorno surreale in cui è tutto sistemato, perfetto, è totalmente imprevisto, è fatto di piccole cose. Le risate con gli amici, le lacrime che scorrono attraversando sorrisi sinceri. È questa la vera magia che vogliamo raccontare. Sicania Pictures Wedding.
È arrivato. Adesso non mi perderò più nei boschi. Aria pulita. Si parte. Cellulare. Ora come faccio a uscire dal bosco? Perso? Il mio GPS si è scaricato, non so più come raggiungere la macchina. Mi puoi aiutare? Certo. Seguimi. Scegli Basisnet. Efficienza e ricerca di frontiera per andare nella giusta direzione. Sicania Pictures, una casa di produzione video fondata da Riccardo Colmone, giovane videomaker che ha deciso di investire nella propria terra. L'obiettivo del suo fondatore è quello di dar vita ad un polo artistico, per dar voce agli innumerevoli artisti del territorio e non solo, affinché si possa restituire il vero volto della Sicilia, libero dagli stereotipi, ribaltando paradigmi e cliché. Sicania Pictures, una casa di produzione video. Wow, qui è perfetto per accamparmi. C'è linea. Vediamo se c'è una copia cartacea. Pazienza, farò senza. Non ci riesco. E ora che faccio? Posso aiutarti? Per caso sai montare una tenda da campeggio senza istruzioni? Prova con questa. Scegli Basisnet. Competenza ed esperienza per soluzioni su misura. Simon Pietro è accusato d'essere seguace del Nazareno. Egli, per paura, nega per ben 3 volte d'averlo conosciuto e seguito.
Fatale sarà l'istante in cui si renderà conto del terribile errore commesso. Son confusa, Nitor. Un Galileo, un povero plebeo, un vile, un menzognero, vuol di Messia la sorte. Se il giudice fossi io, gli darei la morte. E morirà, non dubitare. Vedrai, de superbo l'ardire, punito or con barbaro martire. Qual sacrilega voce odo intorno sonarmi. Ah, troppo atroce mi scende al core. Ah, del mio buon maestro favellano costoro. Amici, in vecchia età purtroppo il freddo or si rende molesto. Permettete che mi riscaldi un po'. Il poveretto, come trema. T'accosta. Egli mi sembra del Nazaren seguace. Oh sventurato, il tuo maestro, il crudo mago e vile, non sai che preso già? Donna gentile, che vuoi dirmi così? Rammenti invano di quell'uomo le sventure. So che affligger dovranno i suoi perigli, un cor che l'ama e segue. Parli forse di me? Di te ragiono. Che inciampo è questo? In qual cimento io sono? Io ti vidi nell'orto, e quel tu sei che l'orecchio... Oimè, che dir vorrai? Ti inganni, alto guerriero. No, non ti infinger più. Narraci il vero. Non sei tu, Galileo. Sbagli, sorella. Non è di Galileo la mia favella. Lasciatemi partire. T'arresta! Oddio, quel che cercate voi, quel non sono io. Ma non lo conosci almeno? No, vi ingannate. Misero, sto scoperto. Il ciel che è giusto, fulmini sopra me se lo conosco. Non arrestarmi più. Ferma! Ove vai? Tu che fosti seguace in Palestina, di questo Galileo che dir potrai? Non è di morte reo, un impostor fallace, al regno nostro ognor, torbido e fiero, deve certo morire. Povero Piero, mentirmi è forza. Amici, per Dio vero, vi giuro. Ah, tu rispondi per me, Signor, che tutto vedi e sai. Non conosco quest'uomo, né il vidi mai. Oh voce, oh pena. Ah, mi ricordo appieno. Ingratissimo Piero. Eccoti giunto all'eccesso dei falli. Ecco, avverato il divin presagio. Ah, ti volesti di te stesso fidar, ma già peristi, esponendoti a rischio. Oh, duolo atroce, oh periglio, oh presagio, oh notte, oh voce. Non mi inganna il pensiero. È seguace di Cristo. È menzognero.
Scania Pictures Wedding. È arrivato. Adesso non mi perderò più nei boschi. Aria pulita. Si parte. Cellulare. Ora come faccio a uscire dal bosco? Perso? Il mio GPS si è scaricato, non so più come raggiungere la macchina. Mi puoi aiutare? Certo. Seguimi. Scegli Basisnet. Efficienza e ricerca di frontiera per andare nella giusta direzione. Scania Pictures, una casa di produzione video fondata da Riccardo Colmone, giovane videomaker che ha deciso di investire nella propria terra. L'obiettivo del suo fondatore è quello di dar vita ad un polo artistico, per dar voce agli innumerevoli artisti del territorio e non solo, affinché si possa restituire il vero volto della Sicilia, libero dagli stereotipi, ribaltando paradigmi e cliché. Scania Pictures, una casa di produzione video. Wow, che è perfetto per accamparmi. C'è linea. Vediamo se c'è una copia cartacea. Pazienza, farò senza. Non ci riesco. E ora che faccio? Posso aiutarti? Per caso sai montare una tenda da campeggio senza istruzioni? Prova con questa. Scegli Basisnet. Competenza ed esperienza per soluzioni su misura.
Bene, anche per oggi obiettivo raggiunto. Eh sì, merito proprio un bel caffè. Grazie per aver scelto Umiai Caffè. Avvicinare carta o dispositivo per iniziare la transazione. La transazione è stata approvata. Scegli tra le opzioni che leggi sullo schermo. Caffè biologico lungo, grazie. Hai scelto un cappuccino in tazza grande. No. Confermi la richiesta. No, annulla. Selezione annullata. Cosa vuoi ordinare? Un caffè biologico lungo. Hai scelto un moccacino. No. Confermi la richiesta. No, annulla. Scegli tra le voci riportate sullo schermo. Cosa vuoi ordinare? Un caffè lungo. Hai scelto un cappuccino con schiuma di latte freddo. No. Confermi la scelta. No, stupida macchina, cosa devo fare per ordinare un caffè? Non toccare lo schermo, per favore. Ordina scegliendo uno degli articoli disponibili. Un caffè espresso. Hai scelto tè verde. No. Vuoi confermare la tua scelta? No, maledizione, ma che cosa ci vuole a fare un caffè semplice? Un caffè semplice ho chiesto e basta. Bastava solo chiederlo. Transazione eseguita correttamente. Grazie per aver scelto Umiai Caffè. Grazie. Scegli una rete di intelligenze umane in sinergia. Scegli Basisnet. Human Impact. Le storie sono dentro di te. Il ricordo di mia madre da ragazza, il profumo dei suoi capelli, la voce che aveva quando ero bambino, era dentro di me. Tu potrai ascoltarmi, potrai guardarmi e sarò vero. Un momento che non ha precedenti, una rinascita, un dono. Siamo il risultato della nostra storia. Scopri l'infinita ricchezza della tua miniera interiore. Appropriati della tua conoscenza. Fanne dono a te stesso e lascialo a chi ami. Vivi anche tu la prima video esperienza creata intorno alla tua anima. Omnia Anima Mea. Visita il sito. Cambia la tua vita. Benvenuti a Roxy Bar, il luogo dove sentirsi a casa. Da Roxy Bar troverai tutto ciò di cui hai bisogno per una pausa speciale, dai nostri deliziosi panini gourmet alle fraganti piadine, fino alla nostra selezione di tè provenienti da tutto il mondo. A Roxy Bar non si tratta solo di cibo delizioso, ma di un'esperienza accogliente. È il posto dove puoi rilassarti, mangiare bene e sentirti come se fossi a casa tua. Roxy Bar, dove la buona compagnia e il buon cibo si incontrano. Vieni a trovarci oggi stesso. Sono Salvatore Mancuso, fisioterapista, osteopata e posturologo. Mi occupo del trattamento delle patologie muscolo-osteoarticolari, come lombalgie, cervicalgie e tendinopatie. Tratto tutte le patologie muscolo-osteoarticolari con evidenti risultati. Non aspettare, prendi un appuntamento. Il matrimonio è pura magia, ma non è quel tipo di magia. Non è quel giorno surreale in cui è tutto sistemato, perfetto, è totalmente imprevisto, è fatto di piccole cose. Le risate con gli amici, le lacrime che scorrono attraversando sorrisi sinceri. È questa la vera magia che vogliamo raccontare. Sicania Pictures. Sicania Pictures Wedding.
È arrivato. Adesso non mi perderò più nei boschi. Aria pulita. Si parte. Cellulare. Ora come faccio a uscire dal bosco? Perso? Il mio GPS si è scaricato, non so più come raggiungere la macchina. Mi puoi aiutare? Certo. Seguimi. Scegli Basisnet. Efficienza e ricerca di frontiera per andare nella giusta direzione. Sicania Pictures, una casa di produzione video fondata da Riccardo Colmone, giovane videomaker che ha deciso di investire nella propria terra. L'obiettivo del suo fondatore è quello di dar vita ad un polo artistico, per dar voce agli innumerevoli artisti del territorio e non solo, affinché si possa restituire il vero volto della Sicilia, libero dagli stereotipi, ribaltando paradigmi e cliché. Sicania Pictures, una casa di produzione video. Wow, che è perfetto per accamparmi. Uccellini. Vediamo se c'è una copia cartacea. Pazienza. Farò senza. Non ci riesco. E ora che faccio? Posso aiutarti? Per caso sai montare una tenda da campeggio senza istruzioni? Prova con questa. Scegli Basisnet. Competenza ed esperienza per soluzioni su misura.
Bene, anche per oggi obiettivo raggiunto. Eh sì, merito proprio un bel caffè. Grazie per aver scelto UMI Caffè. Avvicinare carta o dispositivo per iniziare la transazione. La transazione è stata approvata. Scegli tra le opzioni che leggi sullo schermo. Caffè biologico lungo, grazie. Hai scelto un cappuccino in tazza grande. No. Confermi la richiesta. No, annulla. Selezione annullata. Cosa vuoi ordinare? Un caffè biologico lungo. Hai scelto un moccacino. No. Confermi la richiesta. No, annulla. Scegli tra le voci riportate sullo schermo. Cosa vuoi ordinare? Un caffè lungo. Hai scelto un cappuccino con schiuma di latte freddo. No. Confermi la scelta. No, stupida macchina, cosa devo fare per ordinare un caffè? Non toccare lo schermo, per favore. Ordina scegliendo uno degli articoli disponibili. Un caffè espresso. Hai scelto tè verde. No. Vuoi confermare la tua scelta? No, maledizione, ma che cosa ci vuole a fare un caffè semplice? Un caffè semplice ho chiesto e basta. Bastava solo chiederlo. Transazione eseguita correttamente. Grazie per aver scelto UMI Caffè. Grazie. Scegli una rete di intelligenze umane in sinergia. Scegli Basisnet. Human Impact. Cristo è condotto innanzi ai sacerdoti del Tempio, che lo interrogano, e nelle sue parole altro non vedono che superba bestemmia. In seguito Giuda, avendo di già terminato il vile compito, va a riscuotere il premio a lui promesso. Nel Sinedrio, i rabbini avversari di Cristo
tornano a discutere sulle strategie da adottare per mettere a morte il Nazareno. Ma improvvisamente irrompe Giuda, che dopo aver chiesto invano di riavere indietro il tradito maestro, il suo Signore, fugge via, meditando progetti di morte. Che più deggio sperar? La maggior parte della notte è già trascorsa e fra catene qui l'infame non vedo. Ah, troppo Dio del suo poter si fida. Forse la nostra guida si pentì, le promesse adempir non volle. Forse il mago, coi suoi carmi possenti, fra sotterranei chiostri, qual solitaria fiera si nascose, ingannò la nostra schiera. Deponi augusto padre, un sì molesto e importuno timore. Oggi vedrai il nemico del tempio trascinato al tuo piede. 1000 guerrieri con la turba vulgar lieti partire. Ai timidi l'argento, ai valorosi gradi di giusto onor io promettei. Signor, presago il cor, qui vedrò prigioniero il seduttore. Ma delle squadre il duce, poi me, ritorna pallido, solo e mesto. Che fiero annunzio è questo? Ah, mi ingannai, signor, e preso già lo scellerato. Qui venga il traditor, me fortunato. Credimi, gran pastore, assai mi costa stringer fra lacci il reo. Ei vanta la magia per suo trofeo. Vieni caro al mio petto, del mio sincero affetto ricevi il primo pegno. E quindi spetta al tuo fedele oprar premio condegno. Grato a Cesare sei, diletto al regno. Dimmi tu, vil plebeo, dove lo stuol fuggì dei tuoi seguaci? I tuoi dommi fallaci, quali sono? Qual è la tua dottrina e vantasti divina? Rispondi ai detti miei, ma pensa pria qual sono, a qual tu sei. In pubblico parlai, al popolo ne chiedi e lo saprai. Stolto! Così rispondi al sovran pastore. Ai piedi di questo sacro e temuto soglio, con tale ardir favelli e tanto orgoglio, obrasti bene. Anime indegna,
ancora d'esser libero crede, e sopra il volgo ostentar tua possanza. Sol qui la morte avrai, questa t'avanza. Se mal parlai, di questo male amico, il testimon dimostra. Ma se sono i miei detti giusti, qual sempre furo a tutti noti. Perché, amico? Perché tu mi percuoti? Ucciderti vorrei! Ma qual dolore? Io mi sento morire! Soccorso Dio! Arido e senza moto è il braccio mio! Che incanto! Che magia! Ancora in faccia mia non t'arresta il timore. Di pianto invece, o priecessi novelli, o traditore, fier oggetto sarai del mio rigore. Dimmi, confessa pur. Io te ne priego per quel nume che noi regge e mantiene. Sei tu, figlio di Dio. Tu lo dici. So ben che in gloria assiso, trionfante verrò dal paradiso. Oimè, bestemmiò! Bestemmiò l'indegno! Tutto m'avvampa il corro! Tira e disdegno! Nizza! Sopra quel foglio scrivi quant'egli disse. D'essere figlio di Dio. Superba bestemmia, oh nota infame, il gran figlio di Dio, oh colpa indegna, in sé lo sdegno mio, più reprimer non posso, a tanto giunge la tua malvagità, nume ti fai, crudo mostro morrai. Ira per poco, raffrena ancora, seconderò tue voglie. Fra più ceppi, guardate il seduttore. Io lo consegno a voi. Esecutor sarò dei cenni tuoi. Vanne, parti da qui, fuggi, t'invola, pago al fin mi farà, tua morte sola, sgombra core inumano. No, non potrai scampar da questa mano. Pastor, Giuda son io, colui che in braccio ordiede il Nazareno alle tue squadre. Quanto promisi a te, quanto giurai, ho già tutto adempito. Se tu conosci poi
che ad altro son bastante. Imponi, e seguirò. Fido e costante, al tuo cenno sarò. Se la mia vita, se il mio sangue vorrai, è tuo, Signor, so che ti devo assai. Alma costante e fida, non sa mentir. Oggi la patria e noi, purtroppo ti dobbiamo, senza rossore, del nostro alto poter, a tuo piacer disponi pur. Felice ognor godrai di tua vita i momenti, potran sorte cambiare i tradimenti. Ma dimmi, in tuo sollievo, solo per compiacerti, che far dobbiamo noi? Certi a me sono, sperando nel tuo cor tutti i favori. Sai ben che il mio decoro io posi in abbandono, solo per guadagnar quel prezzo. Oh Dio! Oh prezzo infame! Oh tradimento rio! Che t'affligge? A che piangi? Io non saprei. Si presenta l'idea il tradito maestro, i benefici suoi. Basta. Già vedi, a quel misero passo mi ridusse la sorte, che mi fora sollievo. Oggi la morte. Meschino, povero afflitto, i giorni e l'ore passo senza ristoro e senza pace. Quel vedermi poi mostrato a dito per falso amico e traditor crudele, oh, quel mi redde al cuore, insoffribile tormento. Oh, vergogna. Non più. Dammi l'argento. Lascia il rossore. Misandro, al fido Giuda, 30 argenti consegni. È pronto il prezzo. Spiegati. Vuoi di più? Mi basta. Addio. Sempre pronti ci avrai. Lo so. Ma senti. Lasciatemi partire. Non più tormenti. Quel cangiarti di volto. Voi non spetta. Esaminar l'interno. Io provo nel mio petto un crudo inferno. Seguitemi, rabbini. A Ponzio ora i vostri voti e le sue accuse io porto. Sì che stinto il vedremo, pria che giunga all'occaso il nuovo giorno. Il ciel ci assisterà col suo favore. Morrà Gesù con duolo atroce. Mora il perfido mago E muore in croce. Soccorrimi, bastardo. Pietà, rabbini. Insoffribile dolore. Mi squarcia il seno. Mi divide il cuore. Che novità sia questa? Io non provai finora pena più infesta. Il tuo confuso dir già mi confonde. Spiegaci l'arcano. Io sono un traditore. Mi è noto. Ingrato troppo al maestro mio. Che dir vorrai? A torto lo vendai. Taci, spergiuro. Crudelmente peccai. Error non curo. Peccai. Tradendo un sangue giusto. Un Dio. Ebbene,
A me che importa? Il fallo mio. Io deggio palesare. Giù dalla fine, con le discolpe tue, che far pretendi? Voglio che il Nazareno salvo mi rendi. Anne lungi da noi. Parti indegno. Proverai se non taci il nostro sdegno. Non temo le minacce. Io salvo voglio il tradito maestro, il mio signore. E parli ancora. Ah, che ti svella il cuore. Misandro, fermo. Iniquo. Parti. Al vento spargi le tue querele. Io tormento. Darmelo non volete. In ballo speri. Ben. Crudeli. Ingrati. Invano io piango. Mi dispero invano. Mia enorme colpa. Invano a voi confesso. Sdegni, saziate nel suo sangue. Un giusto, un santo, un Dio sopprime. Fallo mio, mi serbo d'empio protesto alle calunnie. Ecco intanto non resti la cagion dei miei mali. Se vilissimo argento, io ti calpesto, per te mi danno. Oddio, tradì per te. Aifas, Rabini, il vostro argento io già vi rendo. Ecco, lo spargo sul suolo del tempio stesso, dinanzi al trono dell'eterna giustizia. Or di vendetta lo sprone sia, fu l'iniquo frutto, l'esca infame se fu di un tradimento. Per colpa sì nera, non pera un Giuda Solle, ma tutto pera. Iniquo, a tanto ardisci della tua vita, io potrò troncar lo Stato. No! Cadrai! Ah, non ti curar di quell'infame. Quell'argento prendete. Il suo valore serva a comprar la tomba degli infelici pellegrini. A Ponzio Meco venite orrore, che il vostro zelo avrà premio degno un dì dal cielo. Morrà Gesù con duolo atroce, mora il perfido mago e muore in croce. Il matrimonio è pura magia, ma non è quel tipo di magia. Non è
è quel giorno surreale in cui è tutto sistemato, perfetto, è totalmente imprevisto, è fatto di piccole cose, le risate con gli amici, le lacrime che scorrono attraversando sorrisi sinceri. È questa la vera magia che vogliamo raccontare. Sicania Pictures Wedding. È arrivato. Adesso non mi perderò più nei boschi. Aria pulita. Si parte. Mi puoi aiutare? Certo, seguimi. Scegli Basisnet. Efficienza e ricerca di frontiera per andare nella giusta direzione. Sicania Pictures, una casa di produzione video fondata da Riccardo Colmone, giovane videomaker che ha deciso di investire nella propria terra. L'obiettivo del suo fondatore è quello di dar vita ad un polo artistico, per dar voce agli innumerevoli artisti del territorio e non solo, affinché si possa restituire il vero volto della Sicilia, libero dagli stereotipi, ribaltando paradigmi e cliché. Sicania Pictures. Non ci riesco. E ora che faccio? Posso aiutarti? Per caso sai montare una tenda da campeggio senza istruzioni? Prova con questa. Scegli Basisnet. Competenza ed esperienza per soluzioni su misura. Grazie per aver scelto UmiAI Caffè. Avvicinare carta o dispositivo per iniziare la transazione. La transazione è stata approvata. Richiesta? No, annulla. Sono Salvatore Mancuso, fisioterapista, osteopata e posturologo. Mi occupo del trattamento delle patologie muscolo-osteoarticolari, come lombalgie, cervicalgie e tendinopatie. Tratto tutte le patologie muscolo-osteoarticolari con evidenti risultati. Non aspettare, prendi un appuntamento. Il matrimonio è pura magia, ma non è quel tipo di magia. Non è quel giorno surreale in cui è tutto sistemato, perfetto, è totalmente imprevisto. È fatto di piccole cose, le risate con gli amici, le lacrime che scorrono attraversando sorrisi sinceri. È questa la vera magia che vogliamo raccontare. Sicania Pictures Wedding. È arrivato. Adesso non mi perderò più nei boschi. Aria pulita. Si parte.
sudare. Ora come faccio a uscire dal bosco? Perso? Il mio GPS si è scaricato, non so più come raggiungere la macchina. Mi puoi aiutare? Certo. Seguimi. Scegli Basisnet. Efficienza e ricerca di frontiera per andare nella giusta direzione. Sicania Pictures, una casa di produzione video fondata da Riccardo Colmone, giovane videomaker che ha deciso di investire nella propria terra. L'obiettivo del suo fondatore è quello di dar vita ad un polo artistico, per dar voce agli innumerevoli artisti del territorio e non solo, affinché si possa restituire il vero volto della Sicilia, libero dagli stereotipi, ribaltando paradigmi e cliché. Sicania Pictures, una casa di produzione video. Wow, che è perfetto per accamparmi. C'è linea. Vediamo se c'è una copia cartacea. Pazienza, farò senza. Non ci riesco. E ora che faccio? Posso aiutarti? Per caso sai montare una tenda da campeggio senza istruzioni? Prova con questa. Scegli Basisnet. Competenza ed esperienza per soluzioni su misura.
Dicesti assai, non più. Su, segui, o fido. Gesù, figlio di un fabbro, nato a servire altrui, avvezzo a lavorare in stato umile, oggi, con fiero orgoglio, pretende più corone, scettri e soglie. Meglio dirai che fugge le terrene grandezze ed i contenti. Favella porre. Amico, taci e senti. Nudo, scalzo e mendico, per sostentar la vita, opra mille magie. Sono mentite! Seguimi, Sandro. E voi, tacete e udite. Egli, nemico al cielo, le nostre leggi distrugge e vuol che sia. Non è vero, signor. Animo a ria! Non volete che io parli? Or mi protesto. Bastami, Sandro. Ho già compreso il resto. Ma la nostra ragione. Raffrena l'ire. Se ver che un sedutore deve morire. Sensi d'alba crudele. Odimi almeno. Intesi assai. Ma ascolta. Non giova favellare un'altra volta. Più non voglio ascoltarti, giacché un empio difendi. Or taci o parti. Partirò come vuoi. Cielo, vendica tu gli oltraggi suoi. Sire, di Ponzio il Duce, anelante a noi viene. Entri e s'ascolti. Mio re, del Nazareno, il giudice, tu sei, Ponzio Terrente. Il suo destino dal cenno tuo dipende. È dono suo. L'accetto. E di nostra amicizia l'antico nodo or nuovamente è stretto. Ministri, a lui togliete quelle ingiuste ritorte. A seconde i miei voti, amica sorte. Temo di sua salvezza. Ah, mi si sveglia in cor nuova fierezza. Parta ciascuno. E tu? Serena il ciglio. Pensa che questo trono ai tuoi merti sarebbe un picciol dono. T'offro tutto me stesso. Oh, qual diletto provo in vederti. Oggi l'altera fama, stupendo eroe, per qual tu sei, t'acclama. Se mirò la Giudea dalla tua mano tanti strani prodigi, or fa che sia parte in pago il mio core. Voglio un portento da te vedere. Custodi, un pane a me s'appresti.
è noto al mondo che a 1000 turbe di sterile terreno, con poco pan togliesti la lunga fame e saziasti a pieno. O rinnova, ti prego, innanzi agli occhi miei, con strano evento, quel che un giorno adoprasti, alto portento. So ben che tutto il cielo compagni all'opretore. Te, Galileo, ad un tuo cenno, il pane si moltiplichi orora. Ma qual sia questa insolita freddezza? Saggio non è chi sprezza e vita e libertà. Lascia il timore. Non son giudice re, ma difensore. Sai pur che ognun t'accusa e ti fa reo di morte. Sol pende la tua sorte tutta da un cenno mio. L'arbitro sei tu di te stesso e degli affetti miei. Ma non risolvi ancora. Usa i prodigi, all'opretù ricorri. Incontrerai la croce se ricusi i favori. A che più taci? Udisti? A che muto te ne stai? Spera tutto da me, che tutto avrai. Non dubitar. La mia autorità ruina per te ne impegno. Meco tu reggerai tutto il mio regno. Vuoi di più? Lo cedo a te. Ma perché ancora col silenzio m'offendi? Ah, vile! Ah, folle! Lo sdegno ed il furore più mi risveglia il cuore. E parla almeno, che risolver vorrai. Di Nazareno Gesù, ti pregherò de. Chi te comanda è tuo Signore. Oh Dio, così gelido marmo, ei non ascolta e par che insultarmi voglia e mi derida e nel periglio involto non cura la morte e via che stolto o là ministri. Invitto re, costui è fuor di senno. Ed una bianca peste, io voglio ora che sia ben giusta pena della sua follia. La tua mente stravolta si schernisca così per questa volta. Mio re, ferma! Che fai? Folle tu stimi il divin verbo eterno. Lo stolto e scellerato di deludermi io sono sdegnato. Sdegnati contro di me! Quell'innocente
Assolvi, mio signore. Se tu pretendi più difender costui, Cesare offendi. Ma così tu da strea non rispetti le leggi. Parti da me! Che temerario ardire! Egli, a tuo scorno ancora, deve morire. Parto, non da dirare. E quando poi non troverò nel mondo chi voglia vendicare da tanti oltraggi oppressa l'innocenza, al cielo spetta, al ciel mi volgerò e a lui si aspetta esigerne da te giusta vendetta. Duce, guida costui al preside romano. Egli decida del suo destin serreo. Egli che assai gli devo. In noi si estinse lo sdegno e l'odio antico, onde il voglio qual pria, fedele amico. Ubbidirò. Si vada al preside, o soldati. E tu, mio Dio, a cui chiaro si rende ogni pensiero, tu mi rischiare il cor, mostrami il vero. Seguite a custodir l'indegno. Ah, corora vorrei del più fier leone le zanne il cuore per sfogar contro te tutto il furore.